La sera, stilla a fredda, piove senza rumore sul piano del mare. Per le luride strade non passa nessuno, è discesa dal treno, una femmina sola. Tra il cappotto si è vista la chiara sottana e le campe sparire nella porta annerita. Si direbbe un paese sommerso, e le case nell'ombra spandono fumo, e la sera, stilla fredda su tutte le soglie. S'accendono mille rosse finestre, una luce si accende tra le imposte accostate della casa annerita. L'indomani fa freddo, e c'è il sole sul mare. Una donna in sottana si strofina la bocca alla fonte, e la schiuma è rosata. E ha i capelli biondo ruvido, simili agli occhi, e alle bucce d'arancia sparse per terra. Quando torna la sera, riprende la pioggia. Ventilando carboni, le spose danno un'occhiata alla casa annerita, e alla fonte deserta. Tutto quanto il paese riposa la notte, tutto, tranne la bionda che si lava al mattino, e ha capelli biondo ruvido, simili agli occhi e alle bucce d'arancia sparse per terra. E le case nell'ombra spandono fumo, e la sera stilla fredda su tutte le soglie. Grazie. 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 Grazie.